Buongiorno, benvenuti al Focus TG. Siamo in onda anche oggi in diretta per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Ricordiamo, notizia di servizio importantissima, alle 12:30 saremo in collegamento con la sede della Protezione Civile di Marghera, da dove il presidente Luca Zaia farà il punto della situazione. Punto della situazione che in questo periodo è sempre molto importante, perché ci sono tante notizie che arrivano non solo dalla nostra regione che riguardano l'emergenza coronavirus. Sappiamo, fra le notizie più importanti di questo momento c'è la gestione da parte del governo di Mario Draghi di quella che è la logistica, possiamo dire, dell'emergenza coronavirus, e quindi i nuovi DPCM, come verranno gestiti le bozze, che tipo di intervento ci sarà da parte del governo. Ci arriva in questo momento un lancio d'agenzia nazionale che ci dice che il governo sta lavorando intensamente in queste ore sul nuovo provvedimento anti-Covid. Sono naturalmente in costante contatto con Palazzo Chigi e contiamo di farvi avere, queste sono dichiarazioni, adesso vi diciamo di chi, nella giornata di domani, con grande anticipo rispetto alla scadenza del 5 marzo, una prima bozza del DPCM. Frase estrapolata da un contatto del ministro Gelmini all'incontro con le regioni. Per l'esecutivo Draghi, ha detto Gelmini, è fondamentale il confronto costante con le regioni e anticipare le decisioni in modo da lasciare ai cittadini il tempo necessario per poter organizzare la propria vita. Quindi cosa vuol dire? Vuol dire che la prima bozza del nuovo DPCM, o comunque degli interventi che verranno fatti, dovrebbe arrivare già nelle prossime ore. Verrà mostrata alle regioni, sentiremo poi in base al contenuto che cosa ne penseranno i vari amministratori, i vari governi regionali. Il nuovo governo ha detto anche che i nuovi DPCM non entreranno più in vigore, non se ne parlerà più di domenica come è successo finora, quindi con tutta la confusione che abbiamo visto, spesso un DPCM annunciato il sabato che entra in vigore la domenica e il lunedì tutti si devono organizzare, è una cosa molto complicata, e la linea di pensiero, la linea d'azione anche sarà quella di annunciarli, renderli ufficiali, mostrarli, spiegarli e poi renderli operativi dal lunedì successivo, quindi lasciando il tempo. Naturalmente speriamo che non siano cose così gravi da dover cambiare radicalmente la vita di ognuno di noi, ma lasciando il tempo alle persone, alle attività commerciali, agli esercenti, al tessuto produttivo commerciale del Veneto, in questo caso parliamo del Veneto ma di tutta Italia, di potersi organizzare al meglio. Vedremo se andrà così, vedremo se poi verranno rispettate queste promesse. Allora, come sempre noi avremo fra poco in collegamento i nostri colleghi giornalisti delle redazioni di Padova e Vicenza per sentire che aria tira da quelle parti. Sappiamo che ci sono molte notizie sia di cronaca che di politica, che di cronaca bianca, che quello che succede in città. Come sempre Padova e Vicenza foriere di moltissime novità. Prima di tutto però facciamo un breve riassunto delle puntate precedenti. Andiamo a sentire che cosa aveva detto Zaia proprio sulle restrizioni legate ai nuovi DPCM. Si chiede come Veneto che rispetto alle condizioni, alle possibilità di restrizioni siano validate dalla comunità scientifica nazionale, che ha un quadro molto, come si può dire, un punto di osservazione a 360 gradi. L'ultima parola spetta alla scienza, ma dovrà essere ben argomentata dal CTS. Questa è la linea di Zaia in vista dell'adozione del nuovo DPCM chiamato a regolare la vita del Paese dal 6 marzo a dopo la Pasqua, come preannunciato nell'informativa al Senato dal ministro Speranza, che ha detto chiaramente come causa varianti non si debba allentare la presa, ma ogni mossa stavolta sarà concordata nel dettaglio con le regioni, da qui la conferenza con il governo prevista già nelle prossime ore alla presenza del neoministro Gelmini. Ci confronteremo direttamente con il governo e non avremo, come si può dire, il solito last minute dell'ultimo giorno che ti dicono fra 3 ore dacci parere perché poi noi lo pubblichiamo. Un cambio di passo che dovrà riguardare anche l'altro grande tema, quello dei ristori, collegato anche qui a un provvedimento del governo fermo da troppe settimane. Conoscendo anche l'operatività dei ministri, conoscendo anche la serietà, mi permetto di dire, del ministro Franco, che conosco,
Daniele Franco, io immagino che ci sarà quantomeno un approccio nuovo e io spero che l'approccio sia riferito al fatturato, al delta del fatturato. Chiaro come il tema delle riaperture sia legato a quello dei vaccini ancora a rilento, da qui un nuovo appello alle istituzioni comunitarie. Ci sono dei vaccini che sono stati utilizzati in giro per il mondo in maniera importante, parlo del cinese e dello Sputnik. Io dico, allora continuano a dirci che non hanno presentato le pratiche, però se ne manca vaccini, qualcuno si prende anche la briga di prendere queste pratiche, vediamo se vanno bene questi vaccini. Cioè non vorrei che fosse una questione ideologica questa. E sempre sui vaccini il governatore pone un'altra questione relativa alla somministrazione della seconda dose ai soggetti in particolare che già sono stati colpiti dal Covid. Davanti a così pochi vaccini, la comunità scientifica ci può dare una risposta rispetto al fatto se sia più opportuno fare 2 iniezioni a un cittadino o farne una a testa a 2 cittadini in attesa di? È meglio un po' di copertura per tutti o tanta per pochi? Zaia, che in ultima battuta ha smentito una notizia di agenzia che ha fatto il giro del paese, secondo cui era stata firmata un'ordinanza di chiusura delle scuole in Veneto, un errore che per qualche minuto ha creato uno tsunami di reazioni, poi rientrate. Questo era il riassunto di quel che aveva detto il presidente Luca Zaia nell'ultima conferenza stampa disponibile. Sappiamo che in Veneto è stato attivato un progetto pilota, un monitoraggio per capire l'incidenza, la situazione, quel che succede nelle scuole con l'emergenza coronavirus. Anzi, sono 2 progetti pilota, scusate una nota che non riportava tutto. Sono più di 20 gli istituti coinvolti in tutta la regione. Vediamo il servizio della nostra redazione di Venezia. Da inizio gennaio ad oggi sono stati individuati 1.241 casi di contagio di coronavirus tra alunni e docenti delle scuole del Veneto, con 27.460 persone in quarantena. Ma bisogna aggiungere che poco più della metà dei ragazzi tra i 14 e i 19 anni sono finiti in quarantena a causa di un contatto extrascolastico. I dati sono stati diffusi dalla Direzione di Prevenzione Regionale alla sede della Protezione Civile di Marghera, assieme all'annuncio di un doppio progetto di monitoraggio unico in Italia, organizzato con l'Ufficio Scolastico Regionale, che da metà marzo coinvolgerà da un lato 15 scuole superiori sparse per la regione, dall'altro 7 scuole medie. E far sì che alcuni ragazzi e alcune comunità scolastiche si rendano protagoniste anche di un progetto che le vede in prima persona, mettersi a servizio anche degli altri, con i dati che emergono da questi progetti, credo che sia molto importante e molto educativo. Le 15 scuole superiori, ribattezzate Scuole Sentinella, identificate come campione rappresentativo, saranno sotto monitoraggio con test di screening ad alunni e personale docente e non docente fino alla fine dell'anno scolastico. Il progetto, che riguarda le terze medie di 7 scuole, una per la provincia del Veneto, prevede anche in questo caso un tampone nasale, ma i ragazzi se lo faranno da soli con un operatore a fianco. Una volta che saranno completati questi 2 progetti, sia alle superiori che alle medie, quali dati scientifici se ne potranno trarre? Per quanto riguarda il progetto delle rete delle scuole Sentinella, che coinvolge le scuole superiori, un dato di valutazione epidemiologica di circolazione virale in questi contesti, che potranno essere confrontati con la circolazione che avviene nella collettività, nella comunità. La partecipazione ai 2 progetti è naturalmente su base volontaria e coinvolgerà migliaia di persone. I dirigenti scolastici da subito, appena li abbiamo contattati per chiedere se erano disponibili a aderire al progetto, sono stati assolutamente consapevoli del privilegio di essere all'interno del progetto e anche della responsabilità che ne consegue. Allora, questo era il doppio progetto pilota per le scuole che sono un po' nel mirino di tutte le istituzioni per insomma, tutte le difficoltà che conosciamo. C'è chi chiede il ritorno alla didattica a distanza, c'è invece chi chiede di continuare con la didattica in presenza per ovvi motivi di necessità di ogni genere, anche psicologiche, di crescita dei nostri ragazzi.
il problema è legato sempre e comunque alla diffusione possibile, ipotizzabile del virus all'interno degli istituti scolastici. Poi fra poco vedremo i dati relativi alle ultime ore per quanto riguarda l'emergenza coronavirus in Veneto. Fra 20 minuti siamo collegati con la sede della Protezione Civile di Marghera per la conferenza stampa di Luca Zaia. Ora noi però facciamo una brevissima pausa. State con noi, torniamo fra pochissimo. Buongiorno, bentornati al Focus TG, anche oggi in onda in diretta per informarvi di quello che succede in Veneto, e vi informiamo adesso di quello che succede a Vicenza, dove c'è la nostra Angelica Montagna già in collegamento Skype per informarci delle ultime novità dall'area iberica. Buongiorno Angelica. Buongiorno Ferdinando, buongiorno ai telespettatori. Un clima mite anche qui a Vicenza, siamo in centro, in Corso Palladio. Ebbene, un telegiornale fitto di notizie questa sera. Quello che noi vi possiamo anticipare sono almeno due temi. Uno riguarda i farmacisti. Il presidente di Federfarma Vicenza, dottor Scaroni, ha lanciato un appello affinché i farmacisti non siano una categoria dimenticata, perché vogliono ricordare che appunto i vaccini sono partiti con diverse categorie, adesso tocca agli insegnanti, ma ci dicono i farmacisti. Abbiamo appunto fatto un'inchiesta anche fra i dottori farmacisti di Vicenza, i quali ci dicono: è vero, tocca adesso gli insegnanti, ma molti sono in smart working, mentre noi abbiamo il problema che siamo al di là del plexiglass che possiamo aver montato di fronte al paziente, cliente che entra appunto in farmacia. Noi siamo una categoria veramente a rischio e ci sentiamo dei dimenticati. Ecco, quindi anche il dottor Scaroni ha lanciato un appello proprio perché il presidente Zaia possa fare qualcosa e inserire effettivamente questa categoria un po' dimenticata di fatto, perché non rientra né nella categoria dei medici, degli operatori delle RSA, degli infermieri, ma stranamente è stata dimenticata, e quindi in questo momento a gran voce chiedono appunto questo, anche perché c'è il precedente della farmacia di Pordenone che aveva chiuso per molto tempo perché c'era stato un positivo. Un'altra notizia invece è una notizia di cronaca, successa sabato scorso, ma insomma uscita proprio in queste ore, di un'aggressione in pieno centro, a Schio, in pieno centro, a pieno giorno, erano le 13, il mercato settimanale, e una ragazza straniera che non si capisce ancora il perché è stata aggredita, ma in maniera anche abbastanza pesante, tant'è che la stessa ha riportato anche dei sanguinamenti. L'hanno aiutata degli ambulanti che hanno visto la scena. Questa ragazza è stata appunto oggetto di pestaggio da due pare altri stranieri. C'era un signore più vecchio e un giovane. Ecco, il giovane si è reso responsabile di questo linciaggio, questo pestaggio, non si capisce ancora perché. La ragazza, urlando, ha cercato di trovare rifugio dietro a una delle bancarelle, poi è andata scappando mentre questi ambulanti, di fermare i responsabili. Ha trovato ristoro presso un bar e lì appunto è stata soccorsa dai sanitari. Due intanto se la sono data a gambe e sono scappati velocemente a bordo di un'auto di colore scuro, quindi si indaga anche su questa cosa, su questo fatto che lascia un po' sbalorditi, ma anche i testimoni che hanno assistito a questa scena molto molto violenta, ecco, un po' basiti, perché è una scena che in realtà non ci si aspetterebbe mai in pieno giorno, almeno insomma alle 13. Allora, ecco, Angelica, sì. allora noi dobbiamo passare ai nostri colleghi padovani per le notizie da Padova. Per tutto il resto diamo appuntamento ai nostri telespettatori nel TG Vicenza di questa sera, che sarà davvero pieno di notizie sia di cronaca che di politica che di attualità. Ovviamente fra poco c'è Zaia, ma non esitate a richiamarci se ci saranno notizie di rilievo da Vicenza. Grazie, buon lavoro. Grazie a voi. Torniamo in studio, ma solo
per andare a sentire la nostra redazione padovana per capire quali sono le notizie. Da Padova dovrebbe arrivare in collegamento fra pochi istanti Valentina Visentin, che con Cristian Roccaiende è in centro storico per capire, raccogliere tutte le notizie dell'ultimo minuto che noi vi diamo come sempre in diretta qui come anticipazioni poi di quello che potrete vedere nei telegiornali serali del gruppo Media Nord-Est, quindi TG Bassano, ma anche poi su della nostra redazione di TNE. Abbiamo Valentina Visentin davanti alla questura per una notizia che ci avevano anticipato, molto importante. Buongiorno Valentina. Sì, buongiorno Ferdinando, è appena terminata la conferenza stampa con tutti i dettagli sulla maxi operazione antidroga della questura di Padova, un'operazione che ha coinvolto anche non solo il Veneto e le province di Padova e Venezia, ma anche l'Emilia Romagna. Questo perché è stato scoperto un importante canale di rifornimento di cocaina ed eroina che arrivava appunto in città. Il traffico veniva gestito da un gruppo di albanesi che rifornivano piccoli spacciatori di etnia araba, per lo più tunisini, e il ruolo centrale quindi di di portare la droga dagli albanesi ai tunisini era svolto da una coppia di italiani. Diciamo che questa operazione era iniziata già ad ottobre con un primo sequestro importante di eroina e con la scoperta nel Rodigino di una raffineria di droga che veniva utilizzata dai soggetti albanesi che portavano appunto l'eroina e la cocaina in Italia. Pensate che questa organizzazione era in grado di spacciare anche 47 kg di droga in appena 3 mesi solo nella città di Padova. Il quartiere principale dello spaccio era la zona di Mortise, dove molti ragazzini, perché purtroppo questo è il dato che è stato assodato, è che i clienti sono per lo più ragazzi molto giovani, andavano a farsi rifornimento di eroina e di cocaina. Soprattutto è emerso l'uso e la vendita di questa particolare eroina caramellizzata, quindi che non si inietta ma si fuma, molto pericolosa perché crea fin da subito dipendenza e una dipendenza anche piuttosto grave, ma allo stesso tempo ha un costo molto basso, parliamo di 10 euro al massimo per dose, quindi molto semplice da acquistare per i ragazzini anche minorenni. Di fatto con la fase finale di questa operazione che si è svolta nella notte sono state eseguite delle misure cautelari, ci sono degli arresti e dei divieti di dimora. In carcere sono finiti gli albanesi che portavano, quindi i grossisti della droga, e gli spacciatori tunisini. Uno di questi è stato molto difficile da arrestare proprio perché non utilizzava mai cellulari, non toccava mai la droga, ma riusciva attraverso altri piccoli pusher a spacciarla, ma con questo atto finale è finito in carcere. Valentina, possiamo però dire che se questa organizzazione era in grado di smerciare tutto questo volume di droga in poche ore, in pochi giorni, il problema dall'altra parte, guardando insomma dall'altro punto di vista, è quindi che la richiesta a Padova è sempre molto alta. Sappiamo che Padova insieme a Vicenza è una delle 2 capitali dello spaccio, purtroppo in Veneto, nonostante tutto quello che le forze dell'ordine e le amministrazioni fanno, il problema resta sempre molto grave. Assolutamente sì, purtroppo la richiesta è aumentata e il dato allarmante, come vi dicevo, è che ad acquistarla sono soprattutto i giovanissimi, e quindi insomma il fatto che questa particolare eroina che vi dicevo, l'eroina caramellizzata, si fumi e non si inietti, è anche più accessibile ai ragazzi che magari hanno paura dell'iniezione, ma invece fumarla è tutt'altra cosa. Sono piccoli panetti che si possono fumare a un costo molto basso, proprio perché la domanda è aumentata e i quantitativi sono ingenti, quelli che arrivano dall'estero, quindi purtroppo questo è il dato. Infatti il questore di Padova durante la conferenza stampa ha puntato anche molto l'attenzione sulla sensibilizzazione anche a livello scolastico dei ragazzi, proprio per cercare di prevenire questo fenomeno dell'uso del consumo della droga tra
tra i giovanissimi in città. Anche questi dettagli di cui ci hai appena parlato, Valentina, che potrebbero sembrare morbosi, in realtà sono molto importanti, perché l'informazione, la formazione anche delle persone che poi si trovano davanti situazioni magari familiari di questo tipo sono sempre molto importanti. Noi faremo tutto il possibile per dare una mano. Allora, Valentina, sappiamo che avete degli impegni molto pressanti anche con Cristian Roque Allende, quindi vi lasciamo andare a raccogliere le notizie padovane. Se ci sono novità importanti da Padova e provincia, non esitate a richiamarci. Buon lavoro. Sì. Buon lavoro anche a voi. Torniamo in studio, avete sentito, continuano le operazioni antidroga anche in questo periodo di Covid, ci sono delle dinamiche che non si sono mai fermate, come quelle legate allo spaccio della droga, naturalmente anche alla richiesta di sostanze stupefacenti da parte di varie fasce della popolazione. Parlarne è importante, dare queste notizie è sempre molto importante. Ringraziamo i nostri colleghi che sono sempre sul pezzo. Ora noi facciamo una brevissima pausa pubblicitaria, state con noi, torniamo fra poco e c'è Luca Zaia. Buongiorno, bentornati al Focus TG. Abbiamo ricevuto le ultime notizie da Vicenza e da Padova, ce ne sono molte altre, naturalmente la cronaca prosegue per tutto il giorno, la politica pure, e anche le novità che arrivano dall'emergenza coronavirus. Siamo già in collegamento con la sede della Protezione Civile di Marghera, dove il presidente Luca Zaia fra pochi minuti farà il punto stampa quotidiano, tanti temi all'ordine del giorno. Vediamo, grazie alla regia di Fabio Verin, che possiamo già vedere la selva di microfoni, lo staff della comunicazione del presidente, tutto è pronto, quindi fra pochi minuti potremo sentire tutte le novità sull'emergenza da Luca Zaia, anche su Facebook, anche sui nostri social. Prima però di andare avanti vediamo una notizia, visto che stavamo parlando di droga poco fa con la redazione padovana, che riguarda un nuovo aiutante nella lotta contro lo spaccio di sostanze stupefacenti. In questo caso siamo nell'Alta Padovana. Olaf è un cucciolotto di pastore tedesco di appena 3 mesi, ma ha già iniziato l'addestramento. Si sta preparando a diventare il primo componente dell'unità cinofila in forza alla polizia locale del Campo San Pierese. Una dotazione necessaria, visto che in molti comuni dell'Alta Padovana si sta riscontrando un aumento dello spaccio e del consumo di sostanze stupefacenti. La piaga della droga tocca anche i territori come quello della Federazione. Abbiamo ogni giorno segnalazioni di presenze, soprattutto di corrieri che arrivano dall'esterno per fare attività di consegna, distribuzione e dispaccio. Una volta completato l'addestramento, Olaf pattuglierà le zone più esposte al fenomeno dello spaccio, come le stazioni ferroviarie e i parchi dei comuni del Campo San Pierese. Sul fronte sicurezza, la Federazione ha in serbo importanti novità per quest'anno. Il 2021 sarà un anno di ricche e di grandi novità per la Polizia Locale. La prossima è l'ufficio mobile della Polizia Locale, ufficio mobile digitale, quindi daremo alla nostra Polizia Locale un'alta digitalizzazione e apporteremo delle significative novità dal punto di vista tecnologico. A breve verrà inoltre potenziata la videosorveglianza con l'installazione di nuove videocamere cittadine vicino a cimiteri, stazioni o lungo le principali arterie viarie per il controllo delle targhe. L'idea è quella di potenziare almeno alcune decine di punti di videosorveglianza su tutti i comuni della Federazione. Adesso attualmente abbiamo una ventina di punti, vorremmo portarli almeno a 30-35 punti nel giro di un paio d'anni. Un tema che tiene banco praticamente ogni giorno in tutto il Veneto, vuol dire che insomma qualche problema c'è. Allora parliamo ancora di cronaca, perché questa mattina alle 5 possiamo vedere anche una fotografia, grazie alla regia di Fabio Verin. In San Zenone degli Ezzelini sono intervenuti i carabinieri del nucleo operativo radiomobile della stazione di Onè di Fonte assieme ai vigili del fuoco in via Marconi in seguito a un incendio all'interno di una macelleria ortofrutta Planet Fruit. Si tratta di una macelleria che segue, vediamo anche dalla scritta, i dettami halal, quindi specializzata nel rifornire le persone, i musulmani della zona, gestita da una cittadina marocchina 21enne del luogo. Le fiamme sono state appiccate da ignoti, quindi è sicuramente un atto doloso, pare mediante l'utilizzo di un liquido infiammabile. Il fuoco, vediamo, ha
danneggiato pesantemente parte dei locali dell'esercizio, non ci sono feriti, però le indagini, i rilievi tecnici sono attualmente in corso, come pure sono in corso i danni, quindi ne parleremo nel corso del nostro telegiornale TG Bassano di questa sera. Non è la prima volta che succedono cose simili in zona, però abbiamo i nostri giornalisti sul posto, quindi stasera potremo chiarire in modo molto più preciso che cosa è accaduto. Torniamo in studio, ma solo per andare a vedere assieme i dati che ci sono arrivati dall'azienda Zero della Regione del Veneto. Sono dati sull'emergenza coronavirus aggiornati a ieri pomeriggio alle 5, perché come sempre, lo sapete, il presidente Luca Zaia ha piacere di fornire personalmente i dati all'inizio della conferenza stampa, proprio per poi instradare tutti quelli che sono i ragionamenti sul coronavirus, sulla gestione da parte delle autorità in base anche a questi dati. Vediamo che nel pomeriggio di ieri i nuovi casi sono stati 602, che hanno portato il numero dei positivi a 22.483. Purtroppo la curva è in crescita, non è una crescita verticale, però eravamo stati abituati per qualche giorno, a qualche settimana anche, a una discesa molto importante. Vediamo, eravamo scesi sotto quota 21.000, sotto quota 22.000 e adesso torniamo già a 22.483. Vuol dire che una ripresa da qualche parte c'è. Cercheremo di capire poi con Luca Zaia dove e come sta riprendendo forza il coronavirus. Sono molti guariti, sono 297.312, purtroppo sono tanti anche i morti, sono 9.780 dall'inizio dell'emergenza coronavirus. Il numero complessivo delle persone che sono risultate positive ai test dall'inizio dell'emergenza, quindi da un anno fa, è di 329.575 in Veneto. Scendiamo nella seconda parte della tabella, che è molto importante perché ci dice la situazione della sanità in Veneto. Vediamo, sono 1239 i ricoverati in area non critica, 133 le terapie intensive impegnate, sono 799 le persone ancora positive ricoverate in area non critica e 105 le positive in terapia intensiva. Vediamo la differenza rispetto alla rilevazione precedente: un ricoverato in più in area non critica, 2 ricoverati in più in terapia intensiva e purtroppo sono da segnalare ancora 9 decessi. Questa era la tabella, questi erano i dati aggiornati a ieri sera. Importantissimo, fondamentale quindi vedere i nuovi dati con Luca Zaia fra pochissimo qui con noi sul canale 18, anche sulla pagina Facebook di Rete Veneta, dove sappiamo la diretta è seguita anche dalle persone che non hanno la possibilità di avere una TV a portata di mano o che magari vivono lontano dal Veneto. Ci arrivano tutti i giorni ringraziamenti e saluti da persone che abitano anche dall'altra parte del mondo, in Brasile, in Argentina, in Cile, veneti che se ne sono andati o figli di veneti di seconda o terza generazione, che comunque hanno piacere di seguire le notizie che arrivano dalla loro regione d'origine. Noi diamo un'occhiata, sì, i nostri colleghi ci segnalano l'arrivo del governatore Luca Zaia, cosa che ci pare non sia proprio imminente. Vediamo che in sala stampa è tutto pronto per il collegamento. Allora stiamo comunque sulle notizie nazionali, che sono sempre molto importanti anche oggi. Allora dateci un secondo. Teniamo sempre d'occhio, grazie come sempre alla regia di Fabio Verin, la sala stampa della sede della Protezione Civile. Allora, vediamo che per quanto riguarda il confronto che c'è stato, ma di cui si parlerà di sicuro fra poco, fra regioni e governo, il ministro Gelmini si è impegnato a nome del governo ad approfondire il tema delle scuole con il comitato tecnico scientifico nel corso della riunione di questa mattina con le regioni. Alcuni governatori, infatti, poi sapremo da Zaia di chi si tratta, se naturalmente è una notizia che si può fornire, avrebbero posto la questione di chiudere gli istituti finché non si vaccinano tutti i professori. Quindi notizia veramente che potrebbe avere un impatto enorme su quella che è la vita quotidiana di tantissime famiglie in questo particolare momento. Pare che alcuni presidenti di regione abbiano chiesto al governo, in confronto con il CTS, Comitato Tecnico Scientifico, di chiudere le scuole
crediamo che si parli come sempre delle superiori, però a questo punto bisognerà approfondire, finché non vengono vaccinati tutti i professori. Immaginate che ricadute potrebbe avere questa decisione sull'assetto attuale, che sappiamo le scuole sono ripartite, si va per la gran parte per la didattica in presenza. Dovessimo tornare alla DAD con i professori finché non sono tutti vaccinati con prima, seconda dose, poi adesso stanno arrivando i vaccini monodose, quindi potrebbe essere tutto più rapido, però pare certo che in tempi brevi non ci sarà una copertura vaccinale adeguata, ne hanno parlato tutti, ne ha parlato anche Zaia, insomma il Veneto va avanti con le vaccinazioni, ma ci vorrà un po' per creare quella che è definita l'immunità di gregge. Tantissime le notizie che arrivano da questo incontro. Allora, il governatore della Puglia, Michele Emiliano, il rappresentante della Campania, non era presente Vincenzo De Luca, hanno sottolineato che si chiudono le scuole come prudenza fino alla campagna vaccinale sugli insegnanti, poi le ordinanze vengono impugnate e sospese al TAR. Quindi c'è tutta una situazione molto complicata, si chiedono le chiusure, poi però alcuni governatori sono pronti a chiedere, a rivolgersi al TAR se dovessero essere fatte scelte di natura scolastica, e quindi è probabile che andiamo incontro a una situazione un po' complicata da questo punto di vista. Vediamo altre notizie. Allora, notizia a livello nazionale, quindi parliamo di una media italiana. A oggi solo 3 anziani su 100 hanno completato la vaccinazione anti-Covid e la continua revisione al ribasso delle forniture in soli 2 mesi ha quasi dimezzato le dosi previste per il primo trimestre 2021, che sono precipitate da 28,3 a 15,7 milioni. A metterlo in luce è il monitoraggio della Fondazione Gimbe, che sottolinea come una riduzione di tale entità, se da un lato imputabile a ritardi di produzione e consegna, dall'altro risente di realistiche stime di approvvigionamento del piano originale. Quindi le regioni possono avere tutti i piani che vogliono, il Veneto può essersi organizzato in modo ineccepibile, però se non arrivano i vaccini, o anzi se arrivano i vaccini ma in modo molto ridotto rispetto agli accordi che erano stati previsti, che erano stati sottoscritti all'inizio della campagna vaccinale, insomma non si va da nessuna parte. Al 28 febbraio, aggiornamento alle 8 del mattino, avevano completato il ciclo vaccinale con la seconda fase 1,34 milioni di persone, pari al 2,25% della popolazione. Parliamo sempre di dati nazionali con marcate differenze regionali. Si va dall'1,5 dell'Abruzzo al 4,17% della provincia autonoma di Bolzano. Resta comunque esigua, dicono così le autorità, la copertura degli over 80. Su oltre 4 milioni e mezzo, solo 380.000 hanno ricevuto la prima dose, circa 127.000, quindi solo il 2,9%, sono dati bassissimi, hanno ricevuto anche la seconda. Difficoltà organizzative riguardano anche le vaccinazioni di altre categorie, quindi il 14% delle dosi di AstraZeneca destinate a insegnanti e forze dell'ordine. Sono notevoli anche in questo caso le differenze regionali, non abbiamo i dati del Veneto, si parla però del 64% in Toscana, 41% a Valle d'Aosta, 37,6% a Bolzano e 25% in Lazio. Ci sono 5 regioni che non hanno neppure iniziato la somministrazione delle dosi per quanto riguarda le categorie. Allora, non abbiamo ancora notizie dalla sede della Protezione Civile di Marghera. Vediamo che in questo momento Luca Zaia non è ancora arrivato. Chiediamo immediatamente informazioni ai nostri colleghi che sono sul posto, perché insomma dicevamo c'è stata questa mattina non sappiamo esattamente quando, potrebbe essere stata anche questa notte o molto presto questa mattina, una riunione naturalmente online fra il governo e le regioni per chiarire che cosa succederà nell'immediato futuro. Informazioni fondamentali sono che i DPCM futuri, siccome ne arriveranno e ne arriva un altro,
non verranno più resi operativi dalla domenica, quindi creando parecchia confusione, tutta quella confusione che abbiamo visto, ma diventeranno operativi sempre e comunque da lunedì. La promessa che ha fatto il governo tramite il ministro Gelmini è quella di fornire una bozza con ampio anticipo alle regioni, quindi se lunedì dovrà partire un DPCM, domani le regioni avranno una bozza. Non è che sia proprio tutto questo anticipo, perché parliamo di venerdì, sabato, domenica, sono 3 giorni di anticipo, però diciamo che rispetto a quello che si era visto in altre situazioni è un periodo di tempo abbastanza largo, una finestra temporale molto ampia che permetterà alle regioni di magari rispondere con qualche istanza, di esporre le proprie perplessità, di riferire anche alle categorie, quindi di organizzare al meglio tutto quanto prima di far partire il DPCM. E per quanto riguarda i DPCM, appunto, sappiamo che quello che entrerà in vigore nelle prossime ore, quindi probabilmente a partire da lunedì, resterà fino a dopo Pasqua, quindi questo era nell'aria, ma ormai è stato confermato. Tutto quello che verrà deciso ora verrà portato avanti eventualmente con variazioni, con piccole correzioni del testo e degli effetti, anche perché una piccola correzione può portare effetti molto importanti sulla vita di ognuno di noi. Comunque se ne parla fino a dopo Pasqua. Questo cosa vuol dire? Che in base a quelle che saranno le zone a colori, perché resterà in vigore il sistema delle zone a colori, le regioni potranno organizzarsi per le persone soprattutto per una vita un po' diversa. Traslato, se ci sarà la zona gialla si continuerà come finora, magari con degli interventi molto mirati per quanto riguarda zone geografiche. Zona arancione comporterà chiusure maggiori, zona rossa, come lo sappiamo, come abbiamo già avuto modo di scoprire sulla nostra pelle, comporterà chiusure sempre più importanti. La speranza è quella di non arrivare sotto Pasqua con zone arancioni, zone rosse diffuse, perché questo vorrebbe dire la seconda Pasqua di fila, l'ennesima festività non goduta, passateci il termine, da parte di esercenti, bar, il turismo, tutto quello che vive in relazione anche alle importanti festività dell'anno. Dover passare un'altra Pasqua per pasticcerie, bar, ristoranti, locali con un lockdown, una chiusura, potrebbe essere davvero devastante. Quel che non è successo fino adesso, insomma, capiterà a chi riuscirà a superare questo periodo. Quindi siamo davanti a prospettive molto cupe se dovessero risalire i dati. Per quanto riguarda i dati, li avremo fra pochi istanti dal Presidente Luca Zaia, un ritardo inusuale quello di oggi. Noi però non manderemo in onda alcun servizio, non copriremo questa fase dell'emergenza coronavirus della conferenza stampa con servizi, ma diamo un'occhiata ancora, così vediamo un po' meglio la situazione nelle varie province, a quelli che sono i dati della tabella dell'emergenza coronavirus. Intanto vediamo se i nostri colleghi ci fanno sapere qualcosa. No, non abbiamo ancora notizie. Allora andiamo a vedere la tabella, così vediamo nelle varie province come va, con un occhio alla tabella, noi con l'altro occhio alla sede della Protezione Civile di Marghera per la conferenza stampa di Luca Zaia. Vediamo che la zona più colpita dall'inizio dell'emergenza coronavirus è quella di Treviso, con 64.000 casi dall'inizio dell'emergenza. Segue in questa poco invidiabile classifica Verona con 63.185 casi positivi in un anno. Subito dopo viene Padova con 61.397, Vicenza 54.000 casi e 267, Venezia 53.049, sono dati davvero importanti. Poi per motivi che un giorno qualcuno ci spiegherà, legati a una popolazione meno presente e a una densità minore di residenti, di popolazione, però insomma Belluno 17.000, Rovigo 10.428. Arrivato il governatore, vi lasciamo a Luca Zaia. Buongiorno.
Scusate il ritardo, ma sembra un sacco di robe. Oggi fra l'altro c'erano più videoconferenze, abbiamo avuto la videoconferenza importante con il governo, dopo vi dico. Recupererei subito con il bollettino in modo tale che andiamo via spediti poi e vi lascio più spazio anche per le domande. Abbiamo passato i 4 milioni di tamponi molecolari, i 3 milioni 137 mila di rapidi. Totale ad oggi, pensate, abbiamo fatto 7 milioni 146 mila 122 tamponi, test. 7 milioni 146 mila 122, la somma di questi due. Nelle ultime 24 ore abbiamo intercettato con i nostri test 1304 positivi. Questi 1304 positivi su 47.356 tamponi, 47.356 tamponi, ci danno un'incidenza percentuale del positivo sul totale dei tamponi del 2,75%. Numero positivi totali sono 330.227. Numero positivi di oggi, ad oggi, presenti 22.949, sono 23.000 positivi sostanzialmente in Veneto. I ricoveri. Il totale di ricoveri sono 1.351 persone ricoverate in questo momento. Considerate che queste sono persone ricoverate positive e negativizzate. E 1.351 sono così distribuite: 134 in terapia intensiva più 2, ecco, dei 134 106 sono positivi, e poi ne abbiamo 1.217 in area non critica meno 30, quindi un buon dato di deospedalizzazione. I morti sono 9.791 più 28 e i dimessi sono 15.848 dall'inizio, ovviamente, no? Se vi interessa, nelle ultime 24 ore sono state dimesse 73 persone. Allora, piccolo ragionamento che poi va a bomba su quello che abbiamo discusso stamattina in riunione. Lo diceva il ministro Speranza questa mattina, ma è una preoccupazione diffusa e non è la volontà di far qui, di tenere posizioni tragiche o troppo ottimistiche, è la volontà, facendo noi un punto stampa tutti i giorni, di parlare con obiettività del bollettino di giornata. Se guardiamo i dati del Veneto, noi tranne una giornata che è quella dell'altro ieri, dal 1° gennaio ad oggi abbiamo sempre calato. E stiamo calando, anche oggi vedete 30 persone in meno nell'area non critica, che non sono poca cosa, perché comunque è un calo continuo e inesorabile. Vedremo fino a quando è inesorabile. Se guardiamo invece i positivi, vediamo che la percentuale che all'inizio era molto più entusiasmante, che era quella dell'1, l'1,4, l'1,5%, è già arrivata quasi al 3%. Se facessi un ragionamento guardando se avessi il grafico delle percentuali delle incidenze, l'abbiamo raddoppiato o quasi raddoppiato. Sono sempre numeri piccoli, intendiamoci, sarebbe da far firma averli così, però comunque c'è una tendenza all'aumento dei positivi. Siamo passati da 600 positivi al giorno a 1300 se guardate con attenzione. Guardo l'R con T. Eravamo arrivati a sotto 0,60, adesso non mi ricordo più il dato, oggi abbiamo 0,91, 0,92 più o meno. Insomma, siamo sullo 0,90, 0,91, insomma, sopra lo 0,90. Il che ci dice, sono piccoli campanelli d'allarme che sono in linea con quello che sta accadendo a livello nazionale. Di certo noi abbiamo una situazione che si può considerare buona rispetto a quello che sta accadendo in giro per le regioni. Penso
all'Emilia Romagna con Bologna, piuttosto che all'Umbria in generale, o la provincia di Brescia e l'Abruzzo, brava, e altre realtà. Insomma, io ho parlato con tutti i governatori. È pur vero che noi abbiamo avuto questo comportamento anticiclico, no? Quando tutti calavano noi crescevamo, perché questo bisogna ricordarlo. Io mi ricordo i colleghi che a dicembre mi guardavano e dicevano: ma cosa sta succedendo in Veneto? Ci siete solo voi? Noi del Trentino Alto Adige e il Friuli Venezia Giulia. Fra l'altro il Friuli Venezia Giulia ha iniziato a calare 10 giorni dopo di noi, non è calato subito ai primi di gennaio. Quindi di preoccupazione ce n'è. Primo perché da un punto di vista sanitario noi dobbiamo evitare di tornare a creare pressione ospedaliera. 2, perché voglio ricordarvi che con i parametri di oggi R/T 1 si va in zona arancione, che è un po' quello che sta accadendo in giro per l'Italia, e vorrebbe dire ancora chiusure, vorrebbe dire ancora restrizioni. Non dipende da noi, sono parametri nazionali. Cosa ho chiesto oggi al governo? Sicuramente ho chiesto cosa è successo? C'è il logo rovescio. Sì, ho visto. Adesso lo Ma perché si rovescia sempre? Perché l'IM è troppo sensibile. Scusa? L'IM è troppo sensibile e il contatto... Allora bisogna dire sta un po' più avanti. Venga più avanti. Grazie. Grazie mille. Sì, ma prego? Potenza delle mani. No, tranquillo. No, stavo pensando che ieri sera mi sono accorto del logo rovesciato, dico, tutta immagine tutta la giornata dovete prendere solo quello del logo rovesciato. È una mancanza di rispetto nei confronti del leone. Non sarà mio, io l'ho scoperto da lì, ho guardato TV e ho detto cosa sta succedendo. Allora dicevo, le richieste che ho fatto, allora, sui temi, se ci sono misure, l'abbiamo chiesto, fra l'altro anche i colleghi poi hanno condiviso questa richiesta, è bene che la realtà scientifica che è rappresentata dall'Istituto Superiore di Sanità e dal CTS indichino al Ministro le eventuali misure territoriali e il Ministro poi chiederà di adottarle d'intesa. Quindi si rispetta da un lato l'autonomia del territorio, che potrebbe dire io non ti do l'intesa perché penso che siano delle sciocchezze, però è pur vero che ci vuole un fondamento giuridico. Vorrei ricordarvi che la Corte Costituzionale ha detto che le misure non possono essere accolte, o meglio decise a livello territoriale. C'è una sentenza di poche ore fa che capite che è una sentenza che non è da poco, cioè vuol dire che tu ti porti in pancia delle decisioni che chiunque poi potrebbe contestarti o dichiararsi anche parte lesa e chiederti danni. Vi ricordate il famoso dibattito di dicembre-novembre, ma è zona gialla, ma dovreste farla rossa, dovreste fare il lockdown? Alla fine anche la Corte Costituzionale ci dà ragione, quando io dicevo guardate che l'indirizzo deve essere nazionale e rispettoso delle regole. Questo è il primo. Secondo aspetto, ho chiesto che il CTS si esprima, quindi ho chiesto ufficialmente, questo lo potete scrivere senza problemi, che il CTS si esprima formalmente, pubblicamente, e quindi ci renda note le sue determinazioni rispetto all'apertura delle scuole. Allora, quando lo dicevamo noi, vi ricordate, no? Noi non abbiamo aperto le scuole il 7 di gennaio e siamo stati definiti come quelli con l'anello al naso, perché ormai era un totem, no? Se apri la scuola, sei uno intelligente che ha letto i libri, se non la aprivi il 7 gennaio eri uno che non aveva capito nulla della vita. Allora, siccome la scuola è una realtà sacra, e io vi ricordate quando ho firmato l'ordinanza, ho detto guardate che è una sconfitta firmare un'ordinanza di chiusura della scuola, è sacra, c'è una sacralità, è la sublimazione di quello che è la formazione dei nostri ragazzi, della cultura, di tutto quello che volete, ma se la guardiamo meramente da un punto di vista epidemiologico, cioè gruppo di persone che stanno in una stanza, mi fermo lì, cioè il CTS deve dirmi per quale motivo altre forme di aggregazione sono pericolose e questa no, ma non perché io ce l'abbia con la scuola, perché non vorrei mai che accadesse che ci scappa di mano
la situazione dal punto di vista sanitario. Vi ricordate quante volte vi ho detto guardate che la letteratura internazionale è chiara sul tema del rischio della scuola? È venuto qui il professor Palù a dirlo anche, tra i tanti, ma l'ho detto anche il professor Ricciardi, l'ho detto il professor Burioni. Allora, alla luce di tutto questo, è bene che si faccia chiarezza e che ognuno si assuma le proprie responsabilità. Noi non siamo nelle condizioni di esprimere una considerazione, perché i dati epidemiologici e il rischio epidemiologico e di contagio ce lo ha il Comitato Tecnico Scientifico. Quindi ho chiesto formalmente che venga subito fatto un parere rispetto a questo, in modo tale che ogni regione valuterà il parere. Perché inutile sta qui poi fra un mese a piangere perché ci è scappata di mano la situazione, perché dovremmo magari, oltre a chiedere ancora un sacrificio immane ai nostri operatori, magari dovremmo cominciare anche a caricare qualche paziente e portarlo fuori regione perché magari non c'è il letto in terapia intensiva o non puoi più curare, perché si sta presto ad arrivare alla saturazione. Avete visto con che velocità crescono i pazienti? Ecco, vorrei dirvi una roba, è uscito uno studio, non so se qualcuno lo ha visto. È uno studio, se non ricordo male, inglese, perché non leggo talmente da tante queste robe, che spiega in maniera molto banale il perché la variante inglese crea più problemi. Allora, dato come assunto che non dà, diciamo, manifestazioni patologiche diverse o complicanze maggiori rispetto all'altra, lo fa in maniera molto semplice. L'altra dice si accende e si spegne, la fase, diciamo, virulenta del contagio e della carica virale si accende in poco più di 8 giorni. Cioè tu diventi, come si può dire, il virus sono stati testati per dei pazienti sapendo quali avevano l'inglese. Dico, il virus te lo trovo al tampone molecolare e te lo intercetto per 8 giorni successivi mediamente. Dopodiché si spegne, un on-off. La variante inglese si spegne dopo il 13° giorno. Ma cosa vuol dire? Vuol dire che ho 5 giorni in più di effettività. Vuol dire che se sono davanti a un asintomatico, all'8° giorno c'è l'off se è una variante normale, se è il virus che conosciamo. Se è l'inglese, continua per altri 5 giorni a infettare. Per questo diventa esponenziale questo problema. Questo è quello che ho letto io. È una spiegazione che si dà. E mi sembra che il campione fosse di 64 pazienti, una roba del genere, una piccola sperimentazione, però hanno dimostrato che l'on-off ha una durata in più di 5 giorni, 13,2 giorni. È una fase di contagi diversa e quindi dobbiamo cambiare un po' il nostro schema di gioco, se è brutto da definire così, piano di lavoro, perché non possiamo pensare che abbiamo capito che non è più la fase 1, abbiamo capito che sta accadendo qualcosa in maniera molto più repentina, forse dato dal fatto che c'è più possibilità di contagiosità, anzi per quello, e quindi noi abbiamo necessità di essere più performanti. Ho chiesto anche una cosa fondamentale, ve le dico io perché poi vedo le indiscrezioni delle agenzie, è meglio che ve le dica io. E sono convinto che a livello nazionale si debba tornare a fare una campagna di comunicazione, di informazione e di coinvolgimento dei cittadini su questa partita, perché alla fin fine i cittadini sentono sempre parlare, ma i cittadini devono essere informati, perché sennò torniamo al vecchio principio che diventa il problema dell'ospedale. Non banalizziamo l'idea, che il concetto magari farà sorridere, che noi cittadini abbiamo familiarizzato con questo virus, e non pesa poco nella politica di sanità pubblica l'avere la controparte, cioè l'ospite che comunque, cioè, capiti, cioè, ti avvicini all'acqua calda, ma se capisci che ti scotti solo se ci metti dentro tutta la mano, oppure stando vicino, toccando per poco non ti scotti, ma se qualcuno ti spiega guarda che comunque c'è il rischio veramente ancora di ustionarsi, non è calda come quella di prima o più di prima, allora uno dice, cioè, quindi anche una campagna di comunicazione. C'è poi l'ACDC, guarda, c'ho ancora gli appunti che mi sono segnato prima, c'è l'ACDC e quindi l'organismo europeo, ieri ve lo diceva, e quindi ho chiesto al Ministro, ma è possibile che non riusciamo ad avere una circolare che ad esempio ci dica che chi ha avuto il virus, sono 328.000 i positivi del Veneto, noti e vivi. Possibile che chi
si sottopone a vaccinazione, visto che l'ECDC dice che basta una dose, non 2, non lo si riesca a fare, perché io risparmio 328.000 dosi, proprio vuoto per pieno, no? Ne faccio una sola, non 2. Una circolare in cui il ministro dica che basta una dose. Applicare le direttive dell'ECDC per i cosi. Poi l'altro aspetto, quelli che hanno avuto il virus. E poi ho richiesto che si vada a valutare l'opportunità, e guardate qui, lo dico in punta di piedi perché io non sono un esperto, l'opportunità diciamo scientifica e se volete anche organizzativa di pensare anche nella ristrettezza delle dosi se è più da un punto di vista sanitario conveniente fare una dose a tutti o fare 2 dosi a pochi. Sapete, ci sono dei paesi, l'abbiamo detto anche ieri, tipo la Gran Bretagna, che ha fatto questa scelta, quindi quando voi vedete che gli inglesi sono vaccinati per il 22% della popolazione, se hanno fatto tutti una dose è come ne avessero vaccinati l'11%. Però capite, siccome i recenti studi, pensate su AstraZeneca, dimostrano che dilatare il tempo tra la prima e la seconda dose ha aumentato la copertura anticorpale, non è più del 55%, ma parlano quasi del 90%, parlano di performance simili a quelle degli altri 2, allora capite che questo discorso fila. Ultima roba che ho detto, guardate, li sappiamo tutti le contestazioni sui fai da te, però ragazzi, uno che si fa un fai da te probabilmente nel 99% dei casi non si sarebbe fatto nulla. E io non faccio il promotore commerciale, io dico semplicemente una cosa, che tu puoi dirmi quello che vuoi, ma anche nell'ottica di riaprire, di gestire meglio, penso che un ristorante col fai da te rispetto a un ristorante senza fai da te sia meglio il ristorante col fai da te. Sto parlando del test, cosa che accade in giro per l'Europa e nel mondo. Allora c'è la contestazione del contact tracing che se ne va. Io non sono convinto di questo, perché chi si fa il fai da te, se risultasse positivo, vorrei capire, fatto 100, quanti prendono il test, lo buttano via e non aprono bocca. Penso che la stragrande maggioranza correrebbe subito a chiamare un medico e capire cosa deve fare. La stragrande maggioranza metterebbe in sicurezza i suoi conviventi. La stragrande maggioranza si metterebbe in quarantena. E capite che è una forma anche questa indiretta di tutela. È ovvio, se potessimo fare il tampone molecolare, quanti ne vogliamo tutti i giorni, ma ve l'abbiamo già detto, ve l'ha detto anche il dottor Flor, noi abbiamo una potenzialità che è di 22.000 tamponi al giorno, non riusciamo ad andare oltre. Questo è, c'è un tema, c'è un limite di personale, c'è un limite di turni, di logistica, perché il tampone va raccolto, va conservato, va portato. E tanto è vero che avete visto il gran lavoro che è stato fatto con i test rapidi, cioè guardate, 4 milioni test molecolari, 3 milioni 7 o 9 i test rapidi, ma hanno dato un impulso allo screening da paura. Basta, io non aggiungo altro, dico che non dobbiamo abbassare la guardia. Fra l'altro giustamente dei cittadini mi dicono, ma lei dice sempre dalle indicazioni, sì, le indicazioni sono usare la mascherina, igiene delle mani, distanza, e qualcuno mi ha detto, ma perché non ricorda anche di cambiare la mascherina ogni tanto? Perché giustamente magari c'è chi ormai la utilizza solo per non prendere la multa piuttosto che per protezione, perché alcuni effettivamente la mascherina è bella l'immagine, ho visto un giorno, non dico dove, l'ho vista appese ad asciugare, vabbè, ok, però sappiamo che lo dobbiamo dire anche a tutela della salute dei cittadini, che andrebbe anche cambiata la mascherina, tutto qua, insomma, nel rispetto di tutti i problemi che ci sono, perché anche comprare una mascherina è un costo, e quindi mi rendo conto che per alcuni magari c'è qualche difficoltà. Fra l'altro l'ho già detto, se non ricordo male, che Fabio Franceschi graficamente ci ha regalato per, diciamo, i bisognosi 1 milione di mascherine chirurgiche, perché adesso fare mascherine chirurgiche ha avuto un'evoluzione, e quindi anche questo è un bel segnale che ringrazio, anzi faccio appello, visto so che Fabio ci segue, se ne ha ancora, noi le distribuiamo tramite la protezione civile a chi ne ha bisogno. Grazie. A sto punto io farei prima facciamo un giro così, dai. Nicolussi Moro, Salmaso, e giriamo così, dai, in senso orario. Lo volevi far subito? Fai prima le signore. Allora, bravo Albino. Allora, Nicolussi, Angela, Moscati e poi gli uomini maschi. Buongiorno. Buongiorno. Allora,
No, vabbè, faccio due. A me interessano due sì, da Nicolussi cose. devo dire di solito ne fa parecchie. Vabbè, ne farò solo due. Allora. Ma due e io ti rispondo velocemente. Perfetto, allora, interessa molto il discorso, anche ieri il presidente di Farmindustria Scaccabarozzi ha detto che ha presentato al governo una lista di aziende farmaceutiche, tra cui anche venete, che potrebbero aiutare la produzione dei vaccini. Volevo capire se ne avete parlato stamattina e se ci sono novità, perché continuiamo a dirlo, però poi non ci arrivano allora, penso di essere tra i primi ad averne parlato ancora forse un mese, 2, 3 fa. Cioè, è naturale che in un territorio delle partite IVA, delle grandi industrie farmaceutiche, fra l'altro certificate al punto tale che possono fare i vaccini, ricordiamolo, perché non è una roba da poco, non è solo chimica e farmaceutica, qua abbiamo le certificazioni. Si speri che con un'azione propulsiva da parte del governo si possano creare le condizioni. Di certo non posso io prendere, cioè io a dire la verità ci ho anche tentato, ma poi diventa un rapporto tra privati. Certo è, con l'autorevolezza del Presidente del Consiglio si spera che ci sia una ricaduta territoriale, che poi è una questione di licenze, di autorizzazione, insomma, ma insomma, in un momento di emergenza come questa servono i vaccini, punto. Ci sono delle aziende del territorio che hanno manifestato alla Regione la loro disponibilità? Allora, noi non abbiamo avuto contatti, so che Veneto Sviluppo ha avuto dei contatti, però non so qualificarli. Neanche quantificarli? No, qualificarli. Cioè, no, non so. Ho capito, dico, ma ho avuto 2 o 3 contatti. Non lo so. No, perché poi, sapete, è inutile vantarsi di cose che non sono meriti nostri. Cioè, qui c'è un incontro tra due privati, no? Il produttore licenziatario che è il brevetto e chi comunque potrebbe diventare un subcontractor, ad esempio, no? Questa è la vera sfida, ma fin dal primo giorno i nostri sono bravi, sono eccezionali i nostri industriali del farmaco, io spero che riescano a trovare la quadra. Noi ci siamo se serve qualcosa, con i limiti che ha la Regione, che non è che tracimano le risorse, però ci siamo. Ecco, l'altra cosa, sulla proposta del Veneto al Ministro Speranza di prendere in considerazione la dose unica per chi ha già avuto il virus, volevo capire se è stata data una risposta oppure, siccome ci sono due... Ecco, sì, il Ministro ha accennato una risposta, guarda, io faccio un'estrema sintesi e spero anche di farla bene. Sì, ma di fatto lo ha detto, penso anche di averla capita bene, che stavano lavorando ovviamente i tecnici, perché qui non è roba da amministratori, a questa possibilità, e non escludendo il fatto che si possano avere un tot di mesi dal contagio, no? Perché mi rendo conto che uno l'ha avuto 6 mesi, no? Mi rendo conto che uno l'ha avuto a febbraio, probabilmente magari ce li ha, ma magari ce n'è anche pochi di anticorpi. Quindi ha confermato che ci stanno lavorando. Questo è importante. Sì. Ok, l'ultima cosa, visto che... lo so, ma questa è rapidissima, proprio una cosa numerica. Ti rispondo? Ancora no. No, devo ancora fare. Ah, ma io ho già fatto la risposta. Un attimo, sarò rapidissima. Siccome tutte le regioni ci hanno detto che effettivamente, oltre al fatto che ci si sta avvicinando a 1, c'è anche la possibilità che di nuovo venga rivisto l'RT per il passaggio sia in zona arancione che in zona rossa e venga abbassato di nuovo. Ecco, volevo capire questo. Se non ci sono novità, ancora no. Ok, perfetto, finito. Visto? Ho detto veloce. Prego. No, pensavo mi chiedessi i direttori generali. Beh, potrei farlo io però. Cioè, come li hai già fatti? Ah sì? No, siccome hai tanto da fare, Presidente. Ne ha già messi 9 in pagina con la fotografia. Ma io quando vedo quelle pagine penso sempre a quando ero bambino. Ho tentato. Vi ricordate che c'erano le figurine Panini? Belli. Ci sono ancora? Non so. Ci sono ancora. E c'era sempre dei miei amici che avevano sempre le figurine sbagliate che non mi servivano. E invece io ho sempre quelle giuste. Vabbè, mi sa che te ne ho sbagliate tante. Avrò tante sorprese. Ma io mi correggo volentieri. Angela Pederiva, il Gazzettino. Grazie. Alcune anche clamorosamente sbagliate. Dell'album dell'anno scorso, secondo me. Alcune spero Buongiorno Presidente, non parteciperò al gioco del cielo ce lo manca, ma quando almeno l'annuncio quando sarà?
Entro il 28, come ho detto ieri. Vabbè, già non è lunedì allora, è già una notizia. Male che vada lunedì mattina, allora insomma. Siamo già al 1 marzo, vabbè, niente. Sappia che sono tutti gli staff in fibrillazione, a grande richiesta ci domandano. Come i fagioli, come ho detto ieri. Vabbè. Battute a parte, Presidente, sui test fai da te, dov'è l'incaglio? Perché eravamo rimasti alla presentazione sì, del noi dossier all'Istituto Superiore di Sanità. Sono fermi lì? No, allora il dottor Rigoli mi ha informato ancora tempo fa che deve essere stata presentata la pratica la scorsa settimana, frutto di quello studio multicentri coinvolgendo il Trentino Alto Adige, Friuli Venezia Giulia, mi sembra anche Mantova, l'Emilia Romagna, non Mantova, scusate, che è in Lombardia, e altre realtà. Però al di là di questo, usciamo un attimo da questa storia della prova lanciata da noi, eccetera. Ormai è cambiato il mondo rispetto a quel giorno, no? A quel giorno del primo test fai da te. Ci sono già sul mercato. Tanto è vero che oggi, pensate, l'Emilia Romagna ha per le farmacie un test in autosomministrazione con il tutor, no? Vigilato. Cioè il paziente va, fa il test e c'è qualcuno che guarda, c'è il farmacista che sovrintende, ma non lo fa. E le grandi multinazionali hanno ridotto lo stecco, non è più rinofaringeo. Vi ricordate il tampone, il molecolare che va in profondità o i test rapidi di prima generazione che vanno in profondità e resta in fossa nasale. Quindi quelli di fatto sono, nel momento in cui saranno autorizzati, diventeranno anche test fai da te. In Belgio, lo dicevo, si possono comprare in farmacia, negli Stati Uniti ormai è diffuso, per cui lo dico non per parlare dei test nostri, che uno può anche dire non li autorizziamo perché non vanno bene, è stata una prova sperimentale che ha fatto Rigoli, lo dico perché comunque sta accadendo qualcosa nel mondo. E come lo dicevamo con i test rapidi prima, io dico attenzione, so di una multinazionale che ha presentato la richiesta di certificazione europea per un test fai da te, quindi bypassando addirittura gli stati membri, e quindi se passa a livello europeo vale per tutti, e a quel punto andremo a comprarci quello della multinazionale. Ma giusto per capire, l'Istituto Superiore che deve ancora pronunciarsi? Penso che sia, non so se il DSS o il Ministero. L'Istituto Superiore di Sanità, una sezione apposta. Autosomministrazione si chiama la sezione. Perché siamo ancora fermi là, ok, va bene. Poi invece rispetto alle misure territoriali di cui parlava, intende misure sempre regionali o anche provinciali? Perché sappiamo che... Ma regionali o provinciali? Okay. Sì, nel territorio regionale, quindi tutte, anche comunali. Che tempi vi hanno prospettato adesso sul nuovo decreto appunto e la formulazione delle nuove restrizioni? Ma sembra ci siano due novità. Intanto che il decreto non arrivi, come sembra sempre accaduto, 4 ore prima della sua pubblicazione. L'altra novità sulla quale giustamente il Presidente Bonaccini ha ribadito in più occasioni, tutti noi condividiamo, è che anche questa classificazione non arrivi il venerdì sera. Se hai i dati in mano il lunedì, il martedì, a casa mia se dice mercoledì sera già sappiamo come va a finire, perché capite che annunciare una zona arancione o rossa, che è già un dramma, il venerdì sera e dire che sabato non apre, eccetera, cioè uno ha già magari riempito i magazzini del ristorante, del bar o le attività che subiscono di più, sempre nella speranza che questo non accada, però se mai dovesse accadere è meglio essere organizzati in maniera diversa rispetto a quello che è accaduto fino ad ora. Il Ministro Gelmini ha annunciato che in ogni caso l'entrata in vigore scatterebbe non più dalla domenica bensì dal lunedì, proprio per tutelare le categorie. Ma anticipando l'informazione giorni prima. Il che non avverrà però questa settimana, mi pare di capire, ormai siamo in corso. No, perché stiamo parlando sempre del nuovo DPCM. Appunto, però non vi hanno dato una tempistica da questo punto di vista. No, però il Ministro Gelmini devo evidenziare che fin dall'inizio è dichiarata disponibile al dialogo, infatti abbiamo un buon rapporto e anche un rapporto, come si vede, solido e che produce, nel senso che è produttivo, visto e considerato che il confronto c'è. Okay. E poi sempre per restare sul tema della sartorialità appunto delle misure che possono essere regionali o addirittura provinciali, state prendendo in considerazione quel nuovo R con T chiamato R Star con T, l'ha lanciato Agenas insieme all'Università di Trento? Non ne so nulla. Sta misurando in sostanza la propagazione del virus in termini di attualmente positivi, peraltro prevedendo per la prossima settimana anche in Veneto un calo, non un aumento. Non ne so nulla. D'accordo. No. Ma anche i colleghi, nessuno sa nulla di sta roba. Okay.
Trattandosi dell'Agenzia per i Servizi Sanitari delle Regioni, che l'ha lanciato anche nel proprio sito internet, è visibile, insomma, è documentato. Va bene, poi avrò una domanda per l'assessore sulla tempistica delle vaccinazioni per fascia, una richiesta. Grazie. Boscati, Nuovo Terra. Sì, buongiorno Presidente. Sento, tornando sul discorso della scuola, lei aveva detto proprio a ridosso dell'apertura, no, che era il 1° di febbraio, aveva detto ci rivedremo, ne riparleremo a fine febbraio proprio per verificare come sono andate le cose. Alla luce di questi fatti, come lei stesso ha detto che vuole un parere del Comitato Tecnico Scientifico, mi sembra così che la risposta, voglio dire, l'osservazione che viene spontanea, cioè siccome l'unica vera e importante apertura che c'è stata è stata quella delle scuole e nel mese di febbraio sono passati i giorni giusti per un aggravarsi della situazione, mi sembra quasi una risposta già scritta, insomma, che ha influito notevolmente su questo. Lei cosa ne pensa? Tanto buongiorno. Prima roba è che io ricordo che le scuole si sono aperte, o meglio chi ha voluto aprirle, anche su sollecito di una determinazione del CTS che disse che le scuole si possono aprire in sicurezza. Quindi mi aspetto che adesso il CTS, per questo ho chiesto, ci dica che se c'è qualcosa di nuovo sotto il sole, perché non posso non rilevare, e ripeto, a me spiace parlare così, perché mi metto nei panni di chi la pensa come me e vorrebbe le scuole aperte e dice ma Zaia cosa vuol fare, ce l'ha con la scuola? No, però non posso non rilevare che tutti i miei colleghi che hanno aperto le scuole prima di me, a gennaio, le hanno richiuse. Penso all'Umbria, è un esempio eclatante, ma così altri, anche a macchia di leopardo, cioè lo stesso, anche noi ne stiamo chiudendo alcune, non so, cioè Farra di Soligo, un esempio, di 2 giorni fa è stato chiuso un plesso scolastico. Capite che se accade questo non è bene. E allora io dico, il CTS ci dice, guardate, per noi si possono tenere aperte, ma ce lo devono scrivere. Non è una sfida, ma cioè, ognuno fa il suo mestiere, cioè non è che potete chiederlo a chi non vede tutti i numeri nazionali, non ha rapporti con la comunità scientifica internazionale. Noi non ci occupiamo di virus. In effetti balza all'occhio, perché voglio dire, le piste da sci per esempio non sono state mai aperte, dunque nessuno può dire se possono fare o meno danni, perché mai sono state aperte in questo anno. E invece la scuola è stata aperta e chiusa più volte proprio in base a questi andamenti, per cui mi sembra anche i dati che siano un po' scontati. Comunque, passando a un'altra domanda, lei ha detto giusto, finalmente abbiamo capito da questo studio cosa vuol dire che il virus inglese è più infettivo, più contagioso, scusi, non infettivo, più no, ho fatto un esempio di uno studio che, con tutti i limiti di uno studio, mi perdoni, però dà un'idea, ad esempio dà una lettura rispetto al fatto dello spegnimento della fase di carica virale e quindi di possibilità di contagio rispetto a una variante che non sia inglese. Quindi lei dice in 8 giorni, da 0 a 8 giorni c'è lo spegnimento, invece dal momento in cui c'è l'inizio della fase di contagiosità a 8 giorni, invece l'altro arriva a 13. Sì, ma infatti la gente, tutti chiedono, perché le domande che arrivano sempre, ma cosa vuol dire più contagioso? Ma è molto a chiedere. No, ma possiamo fare un esempio, ne prendiamo uno a caso, prendiamo che è presente la canna dell'acqua del giardino, quella che si utilizza per bagnare le piante, cioè uno ti metti davanti, se c'è uno spruzzo stai lì un secondo, ti bagni poco, 2 secondi ti bagni un po' di più, se stai lì un'ora, cioè, sta tranquillo che c'è anche il fango sotto i piedi. Ecco, e quindi se si spegne in 8 giorni avrà un impatto inferiore dell'emissione della carica virale della variante inglese, come è scritto, che fa 13,2 giorni. Ecco, la domanda è, in quei giorni in più, siccome noi abbiamo gente in ospedale che si negativizza, però rimane grave o rimane
In quei giorni di lasco che invece ci sono in più, non cambia niente riguardo alla gravità della malattia? Se è sintomatica rimane sintomatica? No, cambia qualcosa, perché è ovvio che l'impatto da un punto di vista proprio di organizzazione, tu sai che avrai dei pazienti, se è vero questo studio e sarà confermato, avrai dei pazienti che si negativizzano più lentamente, ad esempio potrebbe essere, oppure hai da un punto di vista di impatto, avrai la necessità di capire che se è vero che si negativizzano con più difficoltà in più giorni, ci sarà un impatto maggiore di gente che si positivizzerà perché avrà avuto contatti con degli asintomatici che restano, diciamo, infettanti per più giorni, e quindi di conseguenza statisticamente avremo cure domiciliari in aumento di più, accessi PS di più, accessi all'ospedalizzazione in area non critica e terapie intensive. Ok, grazie. Prego. E dopo ho una domanda per l'assessore. Dopo vi lascio l'assessore. E allora ricominciamo con i colleghi. Allora, Salmaso, prego. Buongiorno Presidente, le volevo chiedere se durante la conferenza Stato-Regioni avete anche discusso la proposta che ieri l'assessore e vicepresidente della Giunta regionale della Lombardia ha formalizzato, che è quella di suddividere i vaccini sulla base della diffusione del contagio. Sì. Ecco, questa è una cosa direi estremamente nuova, lasciamo perdere le polemiche sul PIL, però se così fosse ovviamente la Lombardia in testa con un primato negativo, dopodiché ci sarebbe l'Emilia Romagna e ci sarebbe il Veneto, perché in termini di diffusione di contagio siamo purtroppo molto avanti. Allora questa è una proposta che è uscita soltanto nei quotidiani, oppure secondo lei può camminare come analisi, e in che tempi potrebbe maturare? Perché apre una prospettiva nuova. Ma guarda, io intanto dico che a me sembra di aver capito che la proposta fosse riferita a un atteggiamento che loro hanno utilizzato, che ormai è pubblico, perché ne ho sentito parlare stamattina, che hanno concentrato i loro vaccini sulle aree a maggiore infezione. Certo. Della serie Brescia è quella che ha più difficoltà, evitiamo di andare a vaccinare a Varese o a Sondrio e concentriamoci nel bacino dove c'è l'infezione, perché comunque c'è un giro di anticorpi. Penso che si riferissero a questo, dopodiché una divisione del quantitativo nazionale. È difficile da commentare, perché secondo me la genesi era quella che vi ho detto io, perché l'ho sentito anche stamattina sto discorso. Perfetto. Cioè, non penso fosse riferito, però ripeto, quello che ho sentito, l'unica volta che ho sentito stamattina sto ragionamento, dicevo, noi stiamo concentrando le vaccinazioni nelle aree in difficoltà. Penso che questo è evidente, che questa fosse stata la lettura, e qualcuno poi l'ha detto, vuol dire che a livello nazionale diamo vaccini solo a chi ha il virus e gli altri no. Difficile da praticare. Sì, vabbè. Sempre nella conferenza Stato-Regioni mi pare che il Presidente Bonaccini avesse tentato di proporre ancora l'altro giorno al Governo l'ipotesi di tenere aperti i ristoranti e bar alle 22. Allora poi c'è stata anche, come dire, un'analisi di tipo politico con il segretario della Lega Salvini, che ha condiviso questa proposta, e mi pare che le cose abbiano preso un'altra piega. Ecco, lei la considera fattibile, oppure il livello di diffusione della malattia rende ancora necessaria una prudenza tale per cui questa ipotesi viene scartata a priori? No, guardi, noi con il Presidente Bonaccini e altri governatori, ma non c'è stata opposizione all'interno del tavolo, ci abbiamo posto una questione, ovvero che le misure abbiano una ragionevolezza, perché sennò è difficile che il cittadino capisca perché lui sì e me no, o altre robe del genere. Allora, abbiamo posto una questione: il ristorante, certo, se è vero che non è pericoloso a mezzogiorno, dovete spiegare per quale motivo non si apre la sera, pur rispettando il coprifuoco. Questa è la questione posta, e penso che sia ragionevole, no? Ma così abbiamo chiesto anche per altre attività, sempre nell'ottica della ragionevolezza, che se ci sono delle attività chiuse e altre che hanno forme di aggregazione, di assembramento magari anche più impegnative, sono aperte, tu glielo devi spiegare ai cittadini, se c'è una base scientifica o se è un po' un tanto al chilo, perché poi va capita sta roba. Quindi non abbiamo fatto una questione, diciamo,
di principio, ma proprio anche di giustizia. Tutto qua. E l'impressione sua è che questa possa essere valutata, oppure lo vedremo dal 6 con il sai, è stato chiesto addirittura è stato chiesto che ci sia l'impegno a entrare nello specifico nelle singole attività. Cioè chiudi la palestra, ma che forma di palestra, perché la chiudi? Cioè di non farla con il codice Ateco. Cosa vuol dire il codice Ateco? Certo. Stamattina ho incontrato il mondo delle discoteche, vi dico questo, no? Ha fatto una videoconferenza. Ma insomma, giustamente loro dicono, cioè, sono massacrati, no? Il mondo dell'intrattenimento e il mondo pensate, il mondo dello spettacolo viaggiante, ricordiamoci, lo spettacolo viaggiante è altro mondo in grossa sofferenza, piuttosto che altre realtà, le palestre, le piscine, eccetera. Cioè loro dicono, scusate, ci hanno detto che noi eravamo la causa del contagio. Siamo di fatto sempre chiusi e vediamo che il contagio viaggia a 100 all'ora, qualcuno ci vuole spiegare chi è la causa del contagio adesso? Cioè è difficile, no? Cioè, loro dicono, noi siamo stati utilizzati come capo espiatorio, per carità, il tema dell'assembramento c'era tutto, ci siamo messi a disposizione, linee guida, tutto, e ci hanno detto che eravamo noi, bene, chiusi. E vediamo che c'è un contagio galoppante, siamo chiusi ormai, cioè, alcuni hanno detto se non consideriamo la microapertura estiva siamo chiusi da marzo, quindi che causa abbiamo creato noi adesso? Bene. Se posso avere altre due domande senza portare via la parola ai colleghi. Allora, c'è una questione un po' complessa che non è il caso, forse io gliela accenno, poi veda lei, però è di grande rilevanza ed è una questione legata appunto ai disastri economici provocati dalla pandemia. Ieri Repubblica ha pubblicato un dossier che mi pareva interessante, io glielo riassumo come sempre in estrema sintesi, e riguarda il tasso di vendita delle aziende, che è doppio rispetto allo stesso periodo dell'anno precedente. Ecco, questo è un elemento che è stato sottolineato in maniera molto importante anche dal Presidente del Consiglio durante il suo discorso di insediamento, mi pare, alla Camera. Per quanto riguarda il Veneto, su 9.300 casi ce ne sono 780 nella nostra regione. L'aspetto è molto delicato perché siamo di fronte ad una forma completamente nuova di forza della criminalità, perché giustamente Vittorio Rizzi, che è stato capo della squadra mobile di Venezia ed è uno che potrebbe anche prendere il posto ora alla guida della polizia, dice che si possono acquistare gli NPL in borsa, e lei sa benissimo cosa sono, e quindi di fatto tu diventi proprietario di una serie di attività che non hanno prezzo sul mercato, ma che attraverso il riciclaggio dei capitali, ecco, allora io le chiedo che tipo di attività di faro lei pensa si possa aprire in una regione come la nostra tramite la sezione di Banca Italia Veneta e tramite anche l'associazione di categoria, se potesse darci una mano in futuro, perché penso che sia un po' difficile avere dati in questo momento, ecco, gliene saremmo grati, ma guarda che la cosa ha una rilevanza, soprattutto direi in una città come Venezia. Io penso che ci sia un impegno soggettivo da parte di ognuno di noi di segnalare, di vedere, di capire, e poi ce ne sia uno di comunità che deve avere come riferimento, nel nostro caso la procura, il dottor Kerchi, che ha già fatto più indagini, e voglio anche dire, adesso mi spiace citarmi, ma penso io sta roba di averle dichiarate 3 o 4 anni fa, perché gli NPL, senza saperne leggere né scrivere, non sono altro che l'acquisto dei crediti. Cioè la banca è creditrice nei confronti di Mario Rossi, che ha un'azienda, Mario Rossi non è più in grado di pagare i suoi debiti, la banca vende il credito, o chi ha il credito, non solo la banca, può vendere il credito sul mercato. A quel punto Mario Rossi si ritrova un socio, o comunque uno che avanza titoli per chiedergli di pagare il conto. E capite che questo diventa, intanto non è mercato questo, cioè stiamo ristrutturando la nostra economia in maniera anomala. 2, rischia, senza generalizzare, anche in quota minoritaria, infinitesimale, non ve lo so dire, quindi senza generalizzare, perché è giusto rispettare anche chi opera onestamente e non deve essere messo alla gogna, rischia di diventare in alcuni casi substrato per la malavita e per le infiltrazioni nei capitali delle società sane o comunque in territori sani.
Io penso che il faro che ha aperto il dottor Cherchi sia importante, con la direzione distrettuale antimafia, e penso che sia questa la strada, al di là delle coscienze. E poi ce n'è una giuridica, ce n'è una che è quella dell'azione preventiva, e che sia quella della magistratura inquirente. E quindi l'azione preventiva la si fa con le segnalazioni, e della magistratura inquirente quando ha queste segnalazioni che si concretizzano già con una notizia di reato. Però di certo non bisogna abbassare la guardia, cioè noi usciremo dal Covid, non saremo più come prima, come tessuto produttivo. Adesso ci vorrebbe una safety car economica, no? Utilizzare, avete presente la safety car nei Gran Premi, no? Se metti, allinea tutte le auto, perché c'è stato qualcuno che ha rotto il motore, non so, c'è stato un incidente, eccetera, le allinea tutte, le riprende tutte, arriva il recovery fund e inietta, fa il pieno a tutte le auto, dice fino adesso non avevate una corsa normale e c'è stato un problema, adesso ripartite. Sono le nostre aziende le auto, no? E quindi io spero che Draghi utilizzi il recovery fund per far questo, perché se la partita è quella di monopattini non ne veniamo fuori. Se la filosofia è quella, non ne veniamo fuori. Noi dobbiamo ripatrimonializzare le imprese, portare soldi nelle imprese e creare occupazione. Dopo i nostri imprenditori sanno come fare. Malavasi, vado in ordine orario. Grazie. Dunque, una questione a proposito dell'ipotesi, della proposta di adottare il metodo inglese, quindi quello una sola iniezione di vaccino. È vero, si è detto che per fare questo bisogna attendere un ok da parte del Ministero. Se si può fare. Se si può fare e comunque un ok del Ministero, anche per andare oltre quella quota, mi pare indicata dal Ministero stesso, di magazzino del 30% sul totale dei vaccini, delle dosi arrivate. Però se si guarda, le statistiche, i numeri relativi a tutte le regioni d'Italia, la situazione è molto variegata. Insomma, c'è chi ha un magazzino del 40 e passa per cento, c'è chi ce l'ha del 5%. Allora, se questo è vero, vuol dire anche che si va abbastanza in ordine sparso. Se si va in ordine sparso e se l'ipotesi di poter inoculare una sola dose è percorribile, anche perché altrove ha mostrato la sua efficacia, non varrebbe la pena, noi che abbiamo 100 e passa mila dosi in magazzino in questo momento per stare al 30%, di iniettarle subito, presto? Sì, però il tema vero qual è? Ci vuole l'autorizzazione, noi non possiamo decidere di fare una sola dose, perché se poi non è autorizzata, la prima dose richiama la seconda. Questo è il vero guaio. E soprattutto io ho condiviso la scelta che ha fatto l'assessore con gli uffici, con la prevenzione, di far magazzino, perché anche ieri notizia Reuters, quindi è una notizia tedesca, il ministro della sanità tedesca ha confermato che avrebbero avuto un taglio del 50% sulle forniture dei vaccini. Da 32 milioni di dosi si è ritrovato 16 milioni di dosi. E capite che chi si scotta con l'acqua calda poi ha paura anche della fredda. L'abbiamo già provata questa esperienza, abbiamo tirato un brivido. Adesso noi non vogliamo più, perché poi la nostra controparte diventa il singolo cittadino che dice: io ho diritto alla mia seconda dose, perché non l'hai accantonata? Se la comunità scientifica ci dice che la possiamo fare anche tra 3-4 mesi, che non succede niente, a quel punto state tranquilli che one shot, one spot, cioè un'iniezione a testa e basta finché non è finito il giro. Però ovvio che la responsabilità altrui è altrui, ma appunto le altre regioni che hanno invece già usato... Sì. In conferenza delle regioni ve ne parlerete, immagino. Avranno, come si dice, per ricambiare una battuta, avranno il cornetto porta fortuna, non lo so. E non dicono niente. Noi non abbiamo il cornetto porta fortuna, facciamo i conti che è meglio. La seconda domanda era di altro genere, riguarda più i calendari. Se non sbaglio, dopo la corte iniziale, quella del 41,
Lei è l'esperta. Ecco, il 42... Dopo lascio il posto all'assessore se non vi spiace. La teniamo per dopo? Sì, grazie Malavasi. Allora, scusa, solo un dettaglio con la terza, prego, che è molto veloce, che ha a che fare con le segnalazioni che arrivano da lettori. E chiede una persona che vive qua stabilmente, che viene dalla Serbia, se ha senso andare in Serbia, dove pare che non ci siano difficoltà di approvvigionamento di dosi e tutti fanno il vaccino, basta che lo richiedano, vaccinarsi, temendo però che poi la vaccinazione fatta in quel paese non venga riconosciuta qua, in qualche modo, non so in che termini, in prospettiva immagino. Ma sai, Serbia fa Pfizer, di certo, sono sicuro, ma so che fa anche, se non ricordo male, Sputnik. E noi non possiamo certificarlo o riconoscerlo perché non è autorizzato EMA. Poi i rapporti all'interno del contesto sanitario per il riconoscimento delle certificazioni non dipende dalla Regione Veneto, deve essere il Ministero della Salute italiano che concorda un agreement con quello serbo, in questo caso, e dice bene, con questi tipi di vaccini, se vaccini te, fai il certificato in questa maniera, io te lo riconosco. È un titolo equipollente, no, alla fine. Anzi, per noi è anche un vantaggio, perché se abbiamo un cittadino che si è vaccinato con Pfizer in Serbia, ben venga, un cittadino in meno da vaccinare. Ok, ultimissimo. Prego. Ci sono alcune realtà culturali, in particolare a Venezia, penso ad alcune, non tutte, le scuole grandi, che ovviamente hanno incassi a zero, semmai li hanno avuti appunto per via della bigliettazione mancata totalmente da un anno, quindi turisti e visitatori assenti. Non rientrano perché non sono iscritti alle camere di commercio, pur avendo codice Ateco, in nessun ristoro. Cioè ci sono delle nicchie, diciamo, come queste che non hanno nessun sostegno. È possibile sostenerle? Allora, noi sul fronte delle risorse quello che potevamo dare l'abbiamo dato. Abbiamo ripresentato al governo la necessità di provvedere a dei ristori che vadano a vedere anche oltre, no? Alla semplice posizione formale, perché sono delle realtà, pensate, che vi faccio un esempio, il tema delle chiusure delle palestre e dei personal trainer, questo è uno dei grandi temi, no? O il tema della chiusura delle piste da sci e i maestri di sci. Capite che non sono proprio così codificabili che quindi tu dici, boh, spengo l'interruttore e ristoro tutti questi, perché perdi una fetta di interlocutori e così accade per le scuole. Le segnaleremo anche noi, cioè, nella fattispecie. Io non ho mai parlato delle scuole, quindi di tutti coloro che facevano eventi culturali importanti. Segnalo. Grazie. Prego. Pittarello, buongiorno. Buongiorno. Su cultura e intrattenimento in particolare, dichiarazione del ministro Franceschini che auspica, diciamo, l'apertura di diversi luoghi di cultura, non specificando, comunque parlando di musei o di altro. Alla luce di contagi in aumento e dell'esperienza soprattutto dello scorso anno, di come si è ripartiti dopo il momento cruciale, quali possono avere più chance in questo momento? E mi collego anche al discorso che si citava prima della riunione con i rappresentanti delle discoteche stamattina, anche dal loro punto di vista, che in qualche modo da giugno hanno cominciato a lavorare lo scorso anno. Ci sono prospettive che si possono fare in questo momento, temporali? Guardate, la prospettiva che noi abbiamo è che quella deve finire sta roba, no? Questo incubo dovrà finire. Dobbiamo sfangare ancora questo periodo primaverile, poi aiutati dal clima e dai vaccini, io spero la si chiuda sta partita. Di certo ce lo troveremo in autunno, ma sarà una roba gestibile perché avremo già un sacco di vaccinati, questa è l'immagine che ho io, e gestiremo quel contingente di pazienti che diventerà fisiologico da gestire. Di certo non possiamo permetterci dei grandi esplodati di contagi, perché poi ci mette in ginocchio la sanità. Questo, dopodiché continuo a affermare che ci sono delle attività tipo quelle del mondo culturale e dell'intrattenimento che sono state massacrate. Ho letto anch'io le dichiarazioni del ministro Franceschini. Sarebbe un bel segnale riaprire, no? Riaprire i teatri, riaprire il cinema. Io continuo a dire che lo si potrebbe fare in quasi totale sicurezza, ad esempio con una diagnostica in loco. Sì, ma nel senso che lo fai da te, no? Cioè,
questo è quello che accade in giro per l'Europa, però mi fermo qui perché poi, capite, a forza di dirlo finisce che poi dicono anche che ci guadagno a vendere tamponi. Io invece la mia foga è data dal fatto che a me sembra, da un punto di vista proprio industriale, chiaro che bisogna andare lì, perché finirà che andremo lì, ed come del resto tutte le robe che abbiamo detto sono accadute. Prego. E chiudiamo con Fois. E allora chiudiamo con una bella notizia, credo, perché è uscito un lancio d'agenzia almeno è un virgolettato del ministro Speranza, che dice: il Ministero della Salute ha già chiesto ad AIFA un parere sulla possibilità di somministrare una sola dose di vaccino a chi ha contratto il Covid. A seguito del parere, che ci aspettiamo a breve, verrà diramata una circolare. Io penso di avere l'imprimatur qui, no? Non solo per... No, qua solamente per chi ha già ricevuto, per chi aveva avuto il Covid. No, sarà... c'è il rapporto dell'SCDC che è chiaro, che dice utilizzate una dose. Sì. Secondo poi gli inglesi, anche chi non ha avuto il Covid potrebbe tranquillamente avere solamente una dose di vaccino, ma forse di quello ne parleremo la settimana prossima, dopo questa circolare. Se vi ricordo, i 55 anni diventati 65. Covid. Presidente, io volevo chiederle anche sul fatto della richiesta che ha avanzato alla CTS sull'apertura delle scuole, di un parere formale. Quando erano state riaperte le scuole in Veneto lei aveva detto giustamente che eravamo con il fiato sospeso, ma adesso che è trascorso un mese, che bilancio può fare? Le cose non sono andate male. Beh, abbiamo contagi scolastici, ne abbiamo. Questo è innegabile, anzi potremmo anche, mi ha dato un'idea, forse a volte lunedì, martedì vi portiamo anche un quadro di quanti ragazzi sono in isolamento, e i contagi e tutto. Prego? Ce l'hanno dato ieri. Vi ha dato i dati ieri? Sì. Ah, boh. No, ieri ci hanno dato i dati, sì. Tonon vi ha portato tutto? Sì, ci ha portato tutto. Ah, boh, perfetto, quindi vi ha portato anche i dati. Sì. E considera che... Io chiedo, appunto, non arriva da una preoccupazione per qualche cosa che non è andato per il verso giusto? No, assolutamente no, ma nel momento in cui il ministro comunica ai governatori che ci dobbiamo aspettare un'onda di contagio, guardando quello che sta accadendo in Francia, in Germania, in giro per l'Europa e in alcune regioni italiane, uno dice: ma a scuola cosa facciamo? Sono 700.000 ragazzi in Veneto, Cioè, non è roba da poco. Quindi è giusto porre la questione. Siccome il CTS l'altra volta ha detto aprite senza problemi, adesso sentiamo se ci dice tenetele aperte senza problemi. Grazie. Lascio la parola, intanto vi ringrazio, lascio la parola all'assessore Lanzarin. Per quanto riguarda i direttori, quando saremo pronti sapete che la convocazione è a Palazzo Balbi. Grazie. Torniamo al Balbi. Prego. Grazie, buongiorno. Prego Assessore, andiamo sulle domande o vuoi dire subito qualcosa? Andiamo sulle domande, allora rifacciamo il giro. Nicolussi, avevi una roba? Sì, ne ho 3. Allora, buongiorno Assessore. Buongiorno. Sì, ma rapide, tecniche. Meglio sobundare. No, ma hai ragione. Allora, Assessore, buongiorno. Io volevo chiederle questo. Dunque, allora mi pare di capire, il magazzino è costituito dal famoso 30% di dosi che in tutta Italia non vengono utilizzate? Chiedo, perché è stato pubblicato un report fornito dal Ministero della Salute nel quale si evince numero per numero, abbiamo i numeri di tutte le regioni, che le regioni stanno tenendo da parte o non stanno facendo per motivi ognuna diversi il 30% delle dosi di vaccini consegnati. Il Veneto questo 30% lo sta tenendo appunto per le seconde dosi o perché ci sono problemi di somministrazione? No, assolutamente, l'ha detto anche prima il Presidente, noi lo stiamo tenendo in maniera prudenziale per le seconde dosi, perché voi sapete che noi abbiamo anche un sistema con l'anagrafe vaccinale, non quindi sulla prenotazione in cui quindi mandiamo la lettera e poi confermiamo il richiamo dopo 21 giorni o dopo un mese se si tratta di Moderna, e quindi per essere certi che ci sia la seconda dose, perché vi ricordo che c'è stato un momento, l'ha detto il Presidente, quando ci sono stati i primi tagli di Pfizer,
in cui obiettivamente abbiamo avuto un po' di paura di non riuscire a somministrare la seconda dose. Quindi oggi le indicazioni sono chiare, noi ci auguriamo che cambino, si diceva anche prima rispetto alle interlocuzioni, ma oggi noi dobbiamo somministrare dopo 21 giorni la seconda dose di Pfizer, dopo un mese la seconda dose di Moderna e dopo 3 mesi, quindi sicuramente con AstraZeneca, insomma i tempi sono più lunghi, quindi si possono anche fare discorsi diversi, ma i primi 2 vaccini, che sono quelli che stiamo dando agli over 80, hanno questa tempistica e noi quindi tratteniamo in magazzino quel famoso 30%. Ecco, l'altra cosa che volevo chiederle, ci può aggiornare su come sta andando la campagna, dove siamo arrivati, quante dosi vi sono arrivate questa settimana, fare un po' un riassunto insomma. Vediamo se ho qualche numero qua. Allora, intanto il report ce l'avete, no? E quindi sapete che alle 6:30 di ieri sera noi eravamo arrivati a 307.632 dosi fatte, e di queste persone che hanno avuto la seconda dose, quindi hanno finito il ciclo, sono 197.768. 197.768 a ieri sera, no scusi, il contrario, non ho sbagliato io, 109.935, 197 è la differenza rispetto alle 307.000 che dicevo complessiva, quindi quelli che hanno avuto la seconda dose, scusate, sono 109.935, mentre 197.000 sono quelle invece che aspettano la seconda dose. Bene. Tanto per capirci. State vaccinando? Noi stiamo vaccinando, allora, quindi rispondo anche alla domanda che è stata fatta prima. Il 15 di febbraio hanno iniziato le aziende con la corte del 1941. Okay. Il 22 febbraio, quindi questo lunedì, con la corte del 1940. Lunedì prossimo, 1 marzo, si inizierà con quella del 39 e poi raggrupperanno le corti. E questo quindi per i vaccini Moderna e Pfizer. Anche i numeri assoluti dei convocati? Allora, a memoria ricordo che queste prime 3 corti erano tutte superiori ai 40.000, tra i 40.000 e i 47.000, quindi corti molto numerose anche. Okay. Contemporaneamente è stata iniziata, alcune USL hanno iniziato già da sabato scorso, altre hanno iniziato da lunedì. Abbiamo iniziato con AstraZeneca e quindi non con la modalità in cui noi inviamo la lettera e quindi già convochiamo le persone per quanto riguarda le corti con orario e luogo, ma con il sistema zero code, la prenotazione eccetera, con il personale scolastico. Abbiamo dato indicazioni di partire con le scuole dell'infanzia, cioè il segmento dei servizi educativi 06, asili nido e scuole dell'infanzia, e dal lunedì mi risulta, qualcuno hanno già aperto anche, quindi dal lunedì apriranno anche per tutte le altre scuole di ordine e grado, sempre con AstraZeneca. Okay. In contemporanea alcune USL, adesso non vi so dire quali, in che quantità eccetera, hanno iniziato anche a fornire il vaccino sempre AstraZeneca alle forze dell'ordine. Alcuni corpi delle forze dell'ordine sono autonome da un punto di vista sanitario e quindi noi consegniamo il vaccino a loro e poi sono loro che lo iniettano alle proprie forze dell'ordine, insomma ai propri corpi. Penitenziaria, all'interno di questo c'era la penitenziaria, poi c'erano però i carabinieri, i NAS, c'era i vigili del fuoco, insomma c'erano un po' tutte le forze dell'ordine, ecco, l'esercito, la marittima eccetera. Ok, l'ultima cosa Assessore, mi scusi, avete riscontrato altri effetti collaterali con AstraZeneca dopo i primi 150 docenti che si sono sentiti? Non mi risulta, non mi sono arrivate segnalazioni, quindi non ho avuto segnalazioni di ulteriori insomma problemi o effetti collaterali. Le reazioni più che effetti collaterali insomma che si sono avuti sono quelle in linea comunque con che molto spesso capitano con la vaccinazione, insomma, quindi sono stati classificati in questo modo. Okay, grazie. Lo dico un po' a spanne in realtà, ma pensando alle 2 coorti del 40 del 41 e del 40 che dovrebbero aver quasi completato insomma e che sono appunto 80-90 mila persone, se ricordo bene i numeri e se guardo il totale che ha segnalato adesso di 307.000 dosi inoculate,
o ne sono venuti abbastanza pochi rispetto al totale della Corte in questi 10 giorni circa di vaccinazione, o mi sbaglio io? Ecco. Tenete conto che quelli sono i numeri assoluti, qualcuno fa parte anche dei famosi 30.000 che sono all'interno delle case di riposo che avevamo già vaccinato. Sì, si suppone che siano... In che percentuale non ve lo so dire, e neanche che età queste persone hanno, insomma è difficile dirlo, però qualcuno insomma fa parte anche di quel contingente dei 30.000. Dopodiché bisognerebbe capire USL per USL a che punto è arrivato appunto nelle settimane, non ho questo dato io. Un dato per esempio rispetto alla Corte che dovrebbe aver già terminato i 41. Proviamo a vedere se recuperiamo un dato tipo rispetto alla prima Corte, quindi vediamo un dato rispetto alla prima Corte a che punto siamo arrivati. Se riusciamo ve lo comunichiamo anche in giornata tramite Carlo, se riusciamo a avere questo dato. Vuoi fare tu? No, un secondo. Io avrei se posso, Assessore, ancora sugli insegnanti, che è un argomento molto sensibile perché le ricadute poi riguardano le famiglie. Allora, l'ipotesi di poterli appunto vaccinare durante il weekend rientra in una fattispecie concreta, proprio perché poi se si verifica appunto la febbre oltre 37,5 uno non può andare a scuola, questo mi pare evidente, insomma. Certo. E quindi ovviamente le famiglie vengono allertate, cambiano tutti i programmi, le mamme non possono andare a lavorare e quindi nasce quel cortocircuito che abbiamo raccontato in questi giorni. Quindi se c'è qualcosa che può dare un contributo, come dire, all'organizzazione, sarebbe bene saperlo, insomma, ecco, la prima cosa, se è possibile. No, allora sicuramente è una questione insomma logica e anche di buon senso. Io so che le USL si stanno organizzando, quindi se ci possono essere interventi di questo tipo che vanno incontro quindi anche alle famiglie, insomma quelli che possono essere disagi, credo che le USL insomma stanno anche predisponendo. Io so che insomma avevo sentito che qualche USL si stava predisponendo per qualcosa di questo tipo, come l'aveva già fatto non so l'USL veneziana, la Serenissima l'aveva fatto anche per il weekend scorso, quindi insomma va bene, insomma è positivo questo. Bene, ecco, sempre per restare a Venezia, mi segnalano i colleghi che secondo i piani appunto dell'USL di Venezia esaurite, cioè se tutto fila liscio come sta andando mi pare, dopo aver vaccinato con AstraZeneca il personale della scuola e le forze dell'ordine, forse per metà marzo dovremo tagliare questo traguardo. Questo significa che comincerete a prendere in considerazione gli under 65 e quella fascia d'età lì, oppure è un discorso troppo prematuro che si farà tra qualche settimana? Allora, noi andiamo in parallelo con chiaramente gli over 80 esaurendo tutte le varie corti, poi abbiamo tutte le partite legate alle persone con patologie, sono tante perché voi sapete solo di 3 patologie, nel senso che abbiamo detto che sono i primi, che sono gli oncologici, i trapiantati e la fibrosi cistica, certo. Però il piano nazionale ci sono anche molte altre patologie, quindi poi andremo subito con queste persone insomma, che hanno diverse, insomma, dal diabete piuttosto che problemi cardiocircolatori, cardiovascolari eccetera, quindi da questo tipo e poi però dovremo capire anche a livello dei servizi essenziali con quali categorie andremo avanti. Oggi non c'è ancora un'indicazione. Ho capito. Aspetteremo di capire con quali categorie, se ci sono delle indicazioni o non ci sono, seppure le regioni poi saranno lasciate libere di scegliere, non lo sappiamo ancora. Siete già partiti, mi scusi, mi intrometto solo per questa cosa, oncologici, trapiantati e pazienti con fibrosi cistica, siete già partiti? Hanno già fatto tutti gli incontri per predisporre la tipologia di vaccinazione che sarà legata ai centri di riferimento. E quanti sono? Sono a memoria, mi ricordo, 20.000 circa gli oncologici, 400-500 quelli con la fibrosi cistica e circa 5.000 i trapiantati, perché in questo caso è previsto anche di fare il vaccino ai familiari proprio per una questione di sicurezza rispetto poi alle procedure di trapianto e quant'altro, quindi di protezione. Grazie. Mi scusi, posso fare una domanda? C'era la Pederiva, poi ti do la parola.
Grazie, Angela Pederiva, Gazzettino. Restavo sulle comorbidità, Assessore, perché c'era un lettore che appunto chiedeva quando procederete. Detto che le classi sono queste, come data può precisare se c'è un'indicazione temporale al momento? Non ho la data, nel senso, io so che ci sono stati gli incontri appunto da un punto di vista clinico, sanitario, per la disposizione appunto di questi protocolli con i centri di riferimento, però non vi so dire se sono già partiti in alcune USL oppure se c'è una data. Eventualmente anche su questa cosa proviamo a capire poi se riusciamo ad avere delle informazioni della prevenzione, e se ci sono in giornata vi possiamo comunicare anche questo. Moscati. Sì, buongiorno Assessore. Io ho un'insegnante, una lettrice che è in maternità e che dovrebbe partorire ad aprile. Lei voleva capire se poteva, perché ha già scritto a Zero Code, non hanno dato risposta. No, oggi mi risulta che per le persone in gravidanza non è consentito, cioè non è comunque, non rientrano tra quelli che devono fare il vaccino. Però non le hanno dato questa risposta, cioè allora non avrà la vaccinazione fino dopo l'allattamento? Oggi fino ai 16 anni non è previsto il vaccino, e neanche per le donne in gravidanza. Perfetto, grazie. E con questo grazie a tutti, a domani.